Ho passato gli ultimi sette anni della vita a vivere i miei sogni più sfrenati. Bianca. Rocky. Mio padre. Ho costruito tutto grazie a loro. Amico, cerchi qualcosa? Mi fai un autografo? Non fermo autografi, levati dalla macchina. Non ti ricordi di me, eh? Damien. Quanto sei stato dentro? Diciotto anni, fratello. Sono uscito una settimana fa. Sono contento di rivederti. Sono stato lontano a lungo, ma sto in forma. Ho ancora benzina nel serbatoio. Vieni in palestra. Grazie. Chi è successo tra voi due? Non te l'ha detto. Eravamo come fratelli. Il più bravo ero io, però. Ma non ho mai avuto l'occasione per dimostrarlo. Carina. Che fai? Mi vuoi fare male? Ci basta. So che stai facendo, Donnie. Tu a quello non devi niente. Damien è in lotta col mondo e vuole far male alla gente. Ho garantito per te. Sarei matto. Passa metà della vita in cella. Vedendo un altro che vive la tua vita. Sono venuto a prendermi tutto. Adesso minacci? Tu mi nascondi qualcosa. Damien era un fratello. Ora basta chiacchiere. Forse lo devi affrontare. Do what I gotta do. Some of my methods you might disagree with me. These are family ties. I recognize mine. I know that they needed me. It's traumatic stress. Watch your manifest. Got my only fear. I ain't scared of death. Did you hear me yet? I ain't scared of death. Did you hear me yet? What you gonna do? Threaten to take my breath. Devi liberarti della paura. Del senso di colpa. Di qualsiasi cosa fosse. E affrontare quello che vedi. I fear those chains are breaking, yeah. I fear God. I don't fear death. I see those strings. Take a step.